Abbiamo trovato una versione della Tamurriata Nera molto simpatica. La Tamurriata Nera, la storia, diciamo il significato del testo, racconta la storia di una donna che mette al mondo un bimbo di colore concepito da un soldato durante l'occupazione americana. La donna tuttavia accetta il figlio, forte del proprio amore materno. L'intera vicenda però è raccontata da una specie di coro greco che ironizza sul fatto che per quanto la donna rigiri il figlio, infatti la canzone dice se vota e gira, se se gira e vota se, o gli affibbi nomi italiani come Ciccio, Antonio, Peppe o Ciro, Catuchiam e Cicciontuono, Catuchiam e Peppe o Ciro, è il bambino che ha partorito e comunque nero. Per cui chi l'ho fatto è Nero Nero, Nero Nero con Macché. E vado a parte solo, e vado a parte solo, e vado a parte meno restato sulla bocca presunata. Se, na guardata se, se, na presunata se, va a trovare un'amocchietta con curioso buona gira, e lo fa Nero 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 con Macché.